Il parto è piano eh raga, il parto è piano eh Ma è un primo piano con il naso, ma è un primo piano con il naso Grazie Diego Oh no, cani Oh no, cani Oh no, cani Bravo, cani Grande Bobby Grande Bobby Grande Pisa, sei un grande Oh oh, fai la dedica ai tifosi del gol, fai la dedica vai Sei bravo come la morte Ammiraglia? Dio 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 Sei grande come la morte nano, sei un grande Non ti piacciono le...